I trinitari hanno aspramente criticato la traduzione del Nuovo Mondo delle Sacre Scritture per aver, stando all'accusa, annacquato la divinità di Gesù Cristo in alcuni versetti chiave. Poiché alcuni tentano di convalidare le teorie trinitarie sulla base di paralleli tra Antico Testamento e Nuovo Testamento, è necessario agire con molta cautela prima di prendere per vera la difesa trinitaria fondata su titoli contenenti il nome di Dio o teofori come Emanuele. La citazione di Isaia, riportata nel Vangelo di Matteo, capitolo 1, versetto 23, viene spesso utilizzata per sostenere la divinità di Cristo, dal momento che Emanuele, con noi è Dio, si applica a Gesù. L'analisi completa di questo versetto è riportata nel libro La tua parola è verità, 50° anniversario della traduzione del Nuovo Mondo delle Sacre Scritture. È distribuito dal Centro Studi Storico-Sociali Siciliani di Catania. Per informazioni 095 820 64 50.